Allora, riprendiamo a giocare con Smash, l'altra volta i player miei utilizzati, cioè due d'accante, Pitch, che dovrei essere migliorato un pochino, ma non troppo Abbiamo dato un 8.5, un 6, te l'ho, guarda, 7 perché c'è l'infegno, c'è la frequenza Ma vincere 200, cioè veramente, cioè tu eri un po' del gioco dell'ultima vita Eh, l'infortuna ti pare, guarda, il ginocchio fortunato Allora, invece, modi, faccio vedere i personaggi che sto imparando a usare Sotto Se li so usare Lucina Lucina Potresti Rosalind e Spavillone Lucina, tra virgolette Lucina, una luce piccola Lucina Lucina Io ho veramente, non so che usare, potrebbe essere divertente Spanddong Ci sta Ricorda, se c'è una meme sul personaggio No F*** Vabbè, dobbiamo Da capo Sì Purtroppo Pertoglio il piede Oh, questo è apposta C'è un po' Sì For the launch No No, pensavo rimasse Invece Ma secondo te ora sparano a Donkey Kong Pertoglio il piede Pertoglio il piede Pertoglio il piede Pertoglio il piede Political joke No, ho sbagliato No Sì, mio mini Kong Il dolore La prepotenza L'arte della spada Su internet Su internet No No Sì, ho fatto vedere le cose brutte Perché non ti ho preso per aria? Perché ho fatto Va Eh Ho fatto così Ho scrivato una parola a questa No No È partito proprio all'improvviso Ahia, non se l'aspettavo No No Guardaci, giù Su Su A destra Per rotolare Rotolare verso la libertà Ahia Mi sa chiara ancora No Devo anticiparti Tu sei lento Tu sei lento No Tu sei lento Distrarti con le taus Ci sono Ci sono Ci sono Cos'è l'acqua Quasi Aspetta la tua Aspetta la mia Eh, l'hai fatta La sei schivata Eh, no Non ti voglio Non voglio farti Ma dare Ah, non togliamo Però C'è una tecnica Super brutta Che fa schiantare Sul bordo Se ti faccio Da un tronco No Provateci No Cos'è Man Wow Man You're crazy Dude Mom Get the camera No No Eh, no Ora devo andare Io a 200 No Te lo permetterò Become the monkey Become the monkey Be long Monkey Monkey Donkey Donkey Kong Ho capito Quello che stavo pensato No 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 I'm monkey No Che mi salio Eh La stavo cavando in maniera Più che dignitosa La fine Eh, ci stavi? Cavolo di rape face Da parte Senti Nella presenza Ce la possiamo fare Dai Prossimo personaggio Sparami tu Allora Dov'è, dov'è, dov'è Dov'è Tarahem Tarahem Uh, ok Ma sai che i due amiibo che c'ho al lasso Diretti tipo Alicante A fiera di farmarli Sì Come lotte dei gatti Sì Mi fai lottare Esatto Io li ho ma sono tipo Tutti in fila Come sta qui Tipo dopo Sai che ci dobbiamo fare La sfida Io e te contro i due Amiibo Due amiibo Che faranno più danni E sono Buggate Broken Si, si Non mi freghi Non mi freghi Via Mi hai fregato Ammesso Sai che ti ha insegnato le super tecniche Ciao Cacchio di molletta Wow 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 Blazzati Blazati Fatti sotto Bracizzati Brace yourself All for my people Per Tom Nook Per chi? Per Tom Nook Il procione di Tannucci di Cosi Di Al prossimo Ah ok Il buona vita No perché non l'ho giocata da Rival Cross Davvero Si Perdi un piccolo masterpiece Almeno per console Dipende se hai il 3DS Io Ho rubato Milano Ah è vero Allora fidati E tipo Sta storia del DS a Milano Riecheggia da differenti stream Di differenti video Ma io me lo ricordo Infatti Da più persone Quindi ogni volta la gente Mi sente un anno dopo Ma non è recuperato Zero di zero Sparito Vabbè era quello che potevo fare No puoi fare più No Oh boy Che mosse Che eleganza Brawl Che stranaganza No Prendi fuoco Datti fuoco No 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 Datemi fuoco Cos'è Ben Mi hai mancato Blau No Akbao Akbao Versione animal crossing Versione Si è vero Animale Bao Ho duo da canto Ci siamo Ci siamo Vabbè mi sa che da Rai Non c'ho ancora molto danno No Ci sono Ci sono Ah fuck Ho sbagliato Devo prenderlo Eh Devo prenderlo Ci hai sperato eh Si No Come ho fatto E tu facevi così E io facevo così L'albero Quando spunta da sotto Ti allontana L'albero E ti Spesca Fa un male Non riesco a prendertelo Questo è poco Ma sicuro Ma come hai fatto Così Sto schivando R Schivando E si però E si però Il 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 Oh Almeno una vita Porca miseria E si Ci sta Che ci sta Ah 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 Dammi carezze Sbatti certezze Sbatti certezze Sbatti certezze Ah Dovina l'ho preso La scuola di Okuto Sto Sto sbagliando Tutto Ah Meno male Ah Giù Su No No Vai giù Che è settembre Ma perché non ha saltato Eh perché Rirrotolamento E' un altro Che vorrei imparare a usare Solo che sono molto scatto Oh boy Cos'è La super No Per fare un scaverna E' puli calda Dobbiamo installarci Per concludere Facciamo questo Vabbè Erring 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 Ci sta Piove Ci sta Ci sta Manca lì sotto E' quello T'ho detto Nessuno resiste alla mia cucina No C'è qualcosa di perverso In questo Bim Bim Noi Bim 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 Questo è come giochi Visto a Game & Watch D'outro E provi a buttare Un matrimone No Madonna Dalle corde Oh Oh boy Oh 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 E' felice di quello che hai fatto fino ad adesso. Così si fa! Vedi? Ho anche distrutto! Vabbè, continuano a usare quelli che ci sono usati. Oh boi! Oh boi! Nella stratosfera! No! No! Prendo salsicce! Dammi salsicce! Dammi salsicce! Dammi certezze! Voglio carezze! No! Perché non ti ha preso? Divertiamo un altro po'. Per un 9! Era 0! Dal 10% in su 20 era finita! Eh? Basta! Voglio il mio 9! Qui e adesso! Basta con schiotta! Salto dalle corde! Dai! Bullshit! Bullshit! Che ladrata di stock! Beh, bene, bene! Beh merita! Che ladrata di... 10! 10! 10! Oh! Si è ridicolo! Basta! Ah! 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 Semplicemente escono i nomi nei momenti sbagliati! Ah si! Quando mi prendi ecco! Oh si vola! Me lo prende! No! Si lancia! No! Ho sbagliato il lancio! Ci siamo! Il momento che tutti stavano aspettando! Il nome! No! BAM! Brucia! Questa cosa accappavo qua! Cioè sembrava fatta apposta l'animazione! Ci siamo! Schiva il tecchio di salsicce! Il pollo fritto! Si lancia! Schiva! No! Tanti luogo! Gli stai venendo pure addosso! D'altarughe! Non credevo fosse possibile! Una mela! No! No! Smetti! Tocca a me avere il mio nome! Ah! Sette! Altra mela! No! Parà! No! Perché? Perché? Ma è stata bellissima questa sfida! No! Allora! Ti sei preso due stock di 9! Un stock di 9! A me! Ci voleva! Mi serviva! Era necessario! Quanto è random Mr. Game & Watch! Abbastanza! Per questo fai tipo quella roba! Prendi! Butti a te! E speri che esca un mare subito! E in Pre-Fordunai! Sì! Esatto! Essenzialmente sì! Preghi 9! E poi! Ti burli della gossaria! Ma le mele da dove uscivo? Le mele da dove uscivo? Dal 6! Non sono così tecnico! Ti sembra! Per quello ci stavano! E' il play by play! Io porto live! Porto la roba! Le urlo a caso! E' più o meno la scheda del personale! Siamo lette le urlo a caso di Merlo! In descrizione trovate tutti i suoi link! Ci becchiamo alla prossima! Ciao ragazzi! Ciao gente!